Non posso dare una sola certezza di amarti in una maniera così forte che la stessa parola amore non può descrivere. Sicuramente non siamo perfetti e non potremo mai esserlo, però abbiamo imparato ad amarci e rispettarci con i nostri pregi e i nostri difetti. Oggi inizia una nuova fase della nostra vita, oggi siamo ufficialmente una famiglia, ma l'eravamo anche prima fondamentalmente. Oggi abbiamo solo dimostrato al mondo che tutto quello che desideriamo lo otteniamo e lo realizziamo insieme. Oggi mancano tantissime persone, persone che per un motivo, chi per un altro non sono potute essere presenti nel giorno, in uno dei giorni più importanti della nostra vita, ma sicuramente con il cuore e con lo spirito sono qui con noi. Come puoi vedere lì c'è una sedia vuota che per tutti è così, ma per te e per me non lo è. Ed è proprio quella presenza costante nella nostra vita che ci fa sentire così protette e sicuri, che nulla di male ci può accadere. Grazie a voi. E ritornando a noi, amore mio, sono qui per darti la conferma e la certezza che io ci sarò sempre, che farò l'impossibile per farti sorridere ogni giorno e non farti desiderare mai nulla. Io sono nato per stare con te e tu per stare con me. Ti amo. Avrei dovuto scrivere la mia promessa, sono andato a me in panico. Ho guardato il telefono per ora, senza parole che mi mi restano in mente. Perché in verità non c'è un modo di descrivere come mi sentivo per te. Dal momento in cui ti ho incontrato, sono stato attratto come quando la calamita incontro all'acciaio. Per la prima volta volevo l'attenzione di qualcuno su di me. Solo la tua però. La prima cosa che ho notato di te è stata la tua bellezza straordinaria, i tuoi occhi si vede sorprendenti. Ma è stata la tua gentilezza, la tua attenzione, la tua sincerità e la tua capacità di continuare a salvarmi dal disastro che sono e che sono più volte ancora, che mi ha fatto innamorare di te. Anche se questo è un brutto momento, perché non ci sono parole per racchiudere tutto, ma questo sono sicuro che il sentimento che provo per te è l'unica porta che trovo di sicuro per me. Ti dono il mio corpo, il mio cuore, la mia anima, perché comunque non mi servono senza di te. Io Alfredo Junior Soranello, prendo te, Rosario Vincenzo Buondonna, come mio amato marito, per avverti e per tenerti, per onarti, per farmi tesoro, per essere nel tuo fianco nel dolore e nella gioia, nei bei tempi e nel caldivo tempo. Di amarti e amarti sempre. Te lo prometto, dal mio cuore, per tutti i giorni della nostra vita. Chiudo questa promessa citando una canzone per me molto significativa. Amore mio, prendi le mie mani, ancora e ancora, come chi parte e non sopra mai se ritorna. Ricorda, sei meglio di ogni giorno triste, dell'amarezza di ogni lacrima, della guerra con la tristezza. Tu sei il mio cielo, sì, tu sei il mio cielo.